4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3 più tonda alla pianta, tonda media, subito destra 2 più tonda, gira, 20, destra 3 tieni, subito anticipa sinistra 2, gira, continua in 4, alla pianta destra 3, tonda corda, alla fine chiude e gira. Subito anticipa sinistra 2, chiude, meno meno, per sinistra, in taglia destra 4, in sinistra 5, 20 al palo, schiura a sinistra 3, chiude sì, ritarda destra 4, alla fine chiude 2, gira, anticipa sinistra 1 più, anticipa sinistra 1 più, destra 2 più taglia, 2 più taglia, sinistra 3 più 2, tempi in secondo chiude sì, secca, continua, in destra 3 chiude, 3 chiude, Sinistra 3 chiude, sfiora sì, 20, sinistra 2 più chiude, destra 4, alle pianta, sinistra 3 più, e destra 2 lunga, 2 tempi diventa 3 sì, 30, finirei il tornante sinistro, tornante sinistro. In destra 3 più, in sinistra 4, corta, e tornante destro. Per destra 5, sfiora, sinistra 3 più secca, destra, sinistra 2 chiude, destra 2 chiude, alla fine vai, 2 chiude, alla fine vai, e sinistra 2 più corta chiude. In taglia destra 3, taglia destra 3, sinistra 1, sporca, e destra 4, 2 tempi, in secondo chiude, stringe, destra 4, 2 tempi, secondo chiude, stringe, in sinistra, destra 2 più, e sinistra 1, sale, leva, 30. In destra 2 più, in sinistra 2 più vai, 2 più vai, e destra 2 più taglia. In sinistra 3, sì, sfiora, 20, sinistra 1 più sale, in sinistra 5, in destra 6, a fine vai, chiude, 1 gira, chiude, 1 gira. In sinistra 5, in destra 3, subito sinistra 3 chiude, alla fine apre, destra 2 chiude, gira, 50, 2 chiude, gira, 50. Ritarda sinistra 3 più, sì, 20, destra 3, in sinistra 3 più 2, tempi, in secondo chiude, tonda, 10, sinistra 3, sì, 10, sinistra 3, sì, e destra 4 lunga, al secondo re, chiude, secca, chiude, secca, sinistra 3 più lunga, alla fine chiude, meno, meno, secca. In sporco destra, sporco destra 3 più 2, tempi, in secondo chiude, 2 più sfiora, sporca. E sinistra 2 più, in destra 2 più, in sinistra chiude, corta, subito destra 2. Sinistra 5, e destra 3 più, alla fine apre, stai corda, sinistra 3 più sale, alla fine sfiora. In destra 5, per destra 6, 80 al doppio re, sinistra 5, alla fine chiude, corta, sinistra 5, alla fine chiude, corta. Subito destra 4, sinistra 4, in destra 4 più, in destra 3 più, secca, subito destra 4, destra 4 e destra 5, due tempi. Subito sinistra 5, 50 a re, destra sinistra 3 più, 3 più, destra 6, due tempi, per sinistra 4 sì, 20 ritarda, tornante sinistro, bagnate in uscita. 20 ritarda, tornante sinistro, destra 4 più, sì, 4 più, sì, 50, destra 6, in sinistra, destra 6, al doppio re, destra 4 più lunga, sì, fino al cartello. Senti, destra 1 più, tonda, alla fine sfiora gira, sinistra 3 più, due tempi, il secondo gira media, 50. Senti, destra 5, subito sinistra 5, corta, per destra 2 più, gira, bivio lunga, continua, e sinistra 4 più, secca, sinistra 4 più, secca, in destra, e sinistra 3, a fine ritarda. Chiude 2 più, gira, sinistra 5, corta, sinistra 5, corta, destra 4, a fine chiude, tieni, subito sinistra 2 più, taglia sì, in destra 6, subito sinistra 5, tieni, subito ritarda, destra 3, lunga, a fine chiude 1, gira, chiude 1, gira. In sinistra, in destra 6, 20 alla casa destra, 5 sì, in sinistra 5 sì, 50 a re, sforco sinistra 3, chiude, 3 chiude, in sforco, scivola destra 3, alla fine chiude e gira, in sinistra 2, chiude, in destra 3, in sinistra 3, lunga, continua, in sinistra 6, corta, 6 corta, rosso scivola destra 2, chiude, subito, scivola molto, destra 3 più, scivola molto, 3 più, e sforco a sinistra 4, due tempi, 20 a rosso, sinistra 2 più, due più, in destra, sinistra 2, chiude sì, in destra, scivola sinistra 4, scivola destra 5, scivola destra 5, chiude sì, 20, a rosso sinistra 2, chiude meno meno, scivola, scivola destra 3, alla fine chiude, scivola 3, alla fine chiude, sinistra 3 più sì, vai, 50, a rosso destra 4, subito scivola destra 3, chiude, 3 chiude, scivola sinistra 2, chiude, e destra 3, vai, deciso, e destra 4 lunga, alla fine chiude 3, stringe, al ponte taglia, al ponte taglia diventa più 2, più taglia in sinistra 4, sinistra 4, destra 3, sinistra 2 e destra 2 vai, destra 2 vai, 20, sinistra 2 sì, 40 a rosso sinistra 2 più, dalla fine apre, 50, sinistra 4 porta all'albero, destra 2 più, 2 più, sforzo sinistra 4 20 risardo attorno al sinistro, per destra 4, in sinistra 3 più, destra 2 più, 2 tempi in secondo gira e destra 5, in sinistra 4, per destra 5 corta, 5 corta, sinistra 4 corta, in destra 3 più sì, 3 più sì sinistra 4 corta, e destra 3 più, 3 più, sinistra 4 lunga, alla casa chiude 3 più, chiude 3 più subito a destra 3 più, subito sforzo sinistra 3 chiude vai, sforzo sinistra 3 chiude vai, destra 4, in sinistra 3 in destra sinistra 2 gira, 2 gira, e anticipa a destra 1 gira sale, in sforzo sinistra 2 più, 2 più destra 2, 2 tempi alla fine chiude poco sì, subito sforzo sinistra 3 chiude poco, e subito a destra 1 gira, 30 sinistra 1 chiude e tieni poco, corda, merda, e destra 3 più, 2 tempi, 1 più, 2 tempi in sinistra 2, al rosso chiude meno meno, tieni corda gira, destra 4 il ponte chiude 2, sfiora sinistra 3 in destra 3, sinistra 4, ritarda tornante sinistro stretto, destra 4 sinistra 3 più, vai, in sinistra 3 più, vai, deciso, per destra 2 gira, 100 tieni corda, sinistra 1 gira, diventa scivola, 4 in uscita, diventa 4 in uscita, scivola, 80 sinistra 3 chiude corda, 3 chiude corda, subito a destra 2 più, sì, subito a destra 2 più, sì in sinistra 4 lunga, deciso, scivola, secondo re, chiude 2, chiude 2, 20 sinistra 4, ritarda tornante destro, destra 5 lunga alla fine, chiude 2, 50 tornante sinistro, scivola, per destra, in sinistra 3 chiude, 3 chiude, subito tornante destro, chiude in destra 2 più, destra 2 più, peggio di 8, subito tornante sinistro, chiude, scivola, per destra 3 più, vai, sudosso, fine sale sinistra 4 lunga, 2 tempi, secondo chiude secco, 20, tornante destro, tornante destro in destra 3 corta, sforca, 3 corta, sforca, in sinistra 3 alla fine, chiude 2, sforca, 80 destra 4 media sfiora, 4 media sfiora, in sinistra 3 più, sinistra 3 più, array in sinistra 6 e al cartello destra 5, 50, ritarda destra 3 più, corri, 3 più corri, per sinistra 5 per sinistra 4 secca, in destra 5, 20, array, destra 3, si, 2 tempi, il secondo chiude, il secondo chiude subito sinistra 3 chiude 2, il secondo vai, il secondo vai, in sinistra 3 più, secca, in destra 5 destra 5, 20, destra 3 secca, si, subito sinistra 2 più, chiude, 2 più, chiude sfiora, destra 3 secca, corta, in sinistra 4 media, 4 media, destra 5 lunga alla fine, chiude 3, gira secca in sinistra 2 più, chiude alla fine, secca, in destra 4, 2 tempi, il secondo chiude, secca, si, sinistra 3 più, diventa 5 veloce, 30, array, molta attenzione, destra 1, gira, in sinistra 4, si, 20, destra, in sinistra 2 più, alla fine, chiude, in destra in sinistra 3 chiude, alla fine, si, 50, sinistra 6, al fine array, destra 1 più, gira, chiude, 50 sinistra 2 chiude, subito destra 3, subito sinistra 2 chiude, meno meno, in sinistra 5 corta, subito array, destra 2 più, gira e ai paletti, sinistra 3 più, 2 tempi, il secondo chiude, in destra 5, 20, destra 3 chiude secca, non tagliare continua 5, 2 tempi, subito alla si e per sfiora, sinistra 2 più, alla fine diventa 4, alla fine diventa 4 alla casa, destra 5, in sinistra 4, 2 tempi, si, e sinistra 5 corta, 20, tornante sinistro, tornante sinistro per destra 5, in sinistra, in destra 6 corta, 20 al cartello, destra 3 chiude, alla fine, si, chiude alla fine, si, 50 array, sinistra 4 più lunga, chiude alla sempre corta, subito, destra 5, in sinistra, e subito destra 2 chiude, gira in sinistra 3 più lunga, piena, 20, alla casetta, attenzione chicane, sinistra 1, in destra 1, sinistra 1, in destra 1 e sinistra, in taglia destra 5, in sinistra 6, e destra 5 si, 50, attenzione ritardo a poco, sinistra 2 chiude, gira, 20 destra 2 chiude, gira, 2 chiude, gira, in sinistra 2 chiude, diventa 3 più si, diventa 3 più si, 50 al bianco, destra 2 chiude, gira, in destra, 2 chiude, gira, in destra, sfiora sinistra 3 più si, 2 tempi, ritardo, 20, il secondo chiude 2, chiude 2, il secondo, e destra 3 più alla fine, chiude, per sinistra 2, corta, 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 subito a destra 2 chiude, subito 2 chiude, sinistra 5, 2 tempi, subito a destra 6, corta, 6 corta, 10, ritardo in versione destra sinistra 5, 2 tempi, subito al secondo, re, sinistra 3 chiude, 3 chiude, in destra 3, e ritardo a tornante sinistro destra 5, 2 tempi, al bianco chiude, 4 scende si, 20, sfiora sinistra 3, veloce, 20, sinistra 3 più corta, veloce, subito tornante destro subito tornante destro, per destra 5, 20, sinistra 1, gira, alla fine vai, 1 gira, alla fine vai, 80, a re, sinistra 3 chiude, sfiora, gira e destra 3 più si, 2 tempi, 3 più si, 2 tempi, sinistra 4 corta, subito stringe, destra 2 più gira, in sinistra 5 2 tempi, il secondo chiude, sfiora, subito destra 5, 2 tempi, il secondo, chiude 3 più taglia, in subito sinistra 3 più in sinistra 3 più, 3 tempi, alla fine, chiude, corta, sfiora, subito destra 2 più, 2 tempi, il secondo chiude in sinistra 3 più si, veloce, destra 3 più corta, subito, 3 più corta, subito, sinistra 3 più, veloce, gira, corta alla casa chiude, continua, media e destra 3 più lunga, 2 tempi seconda attenzione, chiude sfiora sinistra 4 sì 20, anticipa sinistra 2 chiude sì, destra 3 più sì 3 più sì subito sinistra e destra 2 chiude, destra 4 corta subito sinistra 1 gira 1 gira, in sinistra in destra 2 più scende, 2 più scende taglia sinistra 4 sinistra 4 corta, subito destra 2 alla fine chiude, continua 3 più 50 array, sinistra 2 più lunga, 2 tempi in secondo sì in sinistra 2 array, chiude 2 array, chiude, in destra 5 2 tempi, destra 5 2 tempi, 20, sinistra 3 più alla fine chiude, meno, meno corta subito destra 2 più 2 più, in sinistra 5, 40 destra 3 più, subito sinistra 2 più, 2 tempi subito 2 più, 2 tempi, e destra 2 in sinistra 2 più, 2 tempi, in secondo vai in secondo vai e subito destra 3 buongiorno grazie a tutti